Vado lì, vado! Bravo! Stefano arriva, Giancarlo Garzano, Littio, Ostito Stefano. Luca Cervo, Balanchiero. Lucio Danza, Giancarlo. L'Avesta, San Donato. Luigi di nuovo. Bravo! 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 Stefano resti. Anasca! Giambattina. Bravo, Giancarlo. Bravo, bravo! Bravo, bravo! Bravo, Giancarlo. Bravo, Giancarlo. Perretti! Saccatevi il pantalino, possibilmente, grazie. Apprencati, bravo, apprencati! Sì! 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 Si! Sì! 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 Il cartellino, possibilmente, grazie. Bravo Giovanni. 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 Grazie.